E' un buco, sonne bulla e te caci pazzo Mangia, mangia, cici che sei magro Che fai in strasera Missing Youth Ma sono ubriachissimi Si scolavano la bottiglia di sodio così, stile noi col vino E' una balla da farli a Ehi, sonne Io amo sti video comunque Ma voglio vedere gli altri che cacchio sto facendo Guarda Songe Songe è ubriaco Ma per me Songe era proprio ubriaco Ma ho anche già un po' le cose rosse Le gocce Sì Smettila di bere in panna E sono comunque intonati, non capisco Il con Col bicchiere di sodio Ti ho intonato lo stesso Sangsu va Ecco perché è il mio bias Voglio bere che metti un bim, prego Se l'ha dimenticato il testo Con la porcina Con la porcina Si, sonne Ma c'è pure la birra No! Avete? Mamma Pegnani basta Pure Guarda, guarda Amore Ma pegnano sempre così pegnano Per me pegnano che è agitante Ma era Ma è Magari Sto Magari Ma è ancora un best song Ma la pegnano alla faccia Però ci sta questa canzone a cantare così Guarda le tizze dietro, beh, c'è anch'io! C'è tipo, ci ha fatto benissimo cantar dietro, guardalo! Sarà mezzo fuori come fa a cantare così bene. Mi hack, muone la bottiglia! Sound è ubriaco, è ubriaco sound. Cosa sta facendo? Con la birra l'ha nascosta sotto il tavolo? Ah, sarà finita! Vabbè, posso venire il video! Voglio, voglio bere con i bici! No, ma immaginati loro i bici b1i4 Allora, a bere e a cantare! Gnari vi prego, sta male ubriaco! È un'alga tipo! Portatelo a casa, vi prego! Gnari ubriaco, sta male! C'è pure il con è tipo il tizio calmo quando beve! Eh? Il con! Il con è divano! È l'anna! No, si prende bene a fuori vota! No, si prende bene! No, si prende bene! No, si prende bene! Questo è il mio spirito guida! Potrebbe diventarmi ultimate solo per questo! Chi non segue i btb che problemi avete? E che ti vi prego! Stai andateli! Guardateli! No, giuro! La prossima volta che beviamo io voglio imitare con un coso di vodka qualcosa! Cianxobab! Io lo amo! Ma è bellissimo! Ma poi anche mentre cantava! Ma erano bellissimi! No, i btb da ubriacchi sono la cosa meglio! Top! Adoro, adoro troppo! Comunque in caso scrivete nei commenti cosa ne pensate del video! Ci vediamo alla prossima reaction!